PR, voi mi rispondete squadra, PR, PR, PR Essere più forte non fa di una persona superiore, ma ci rende responsabile di chi è più debole, solo amore Quando vieni a Roma la pizza ti mangia solo da peppiniello, non hai capito, non hai capito, non hai capito, la più buona di tutti Quanto è peppiniello? Allora, vediamo un po', vediamo un po', 3 per 13, 39, levano 4, 5 e 9, faccio punto e non lo trovo Fa' mezzare Scusa, scusa cosa... La conoscete Bugarese? La conoscete Bugarese? Chi conosce Magimburgo a mezzo? Volevo andare Magimburgo? Stiamo a farlo Ehi! Tu sei cazzo di amami! Penso, come il pirini Facciam scoperte, sei del meto e breve Scoperta, don and di Credimi Tu, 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 stile, ala di E se è chiamato di ripri E non mi fanno mai Non sono la panni Piccolo principe Piccolo principe Piccolo principe Piccolo principe Che va di principe Piccolo principe